Veniamo dall'inferno e andremo in paradiso Bombe a mano e carezze col pugnato Se non ci conoscete guardateci dall'alto Noi siamo i paraca del quinto d'assalto Noi siamo i paraca del quinto d'assalto Bombe a mano e carezze col pugnato Abbiamo per trofeo un brutto bosco nero Abbiamo per trofeo